monica momon sabato a savona muovi le chiappe va bene buona serata a tutti ciao a tutti buonanotte buonanotte a tutti ciao a tutti la rana la rana un saluto alla rana guarda non te rotto anche la cosa un saluto alla rana ciao rana ciao rana non è arrivata notifica se una rana se una rana se una rana non se devi male mister cavo di messaggio che ti metto nel gruppo rana ti metto nel gruppo delle notifiche rana ma noi il messaggio su whatsapp rana ciao a tutti buonanotte a tutti